Storia di una rosa Il calore del tuo ventre, che non posso ricordare, mi conforta nella vita e mi aiuta a camminare. Nel tuo grembo c'era il frutto del tuo amore e un farabutto. Sei riuscita con caparbia a smaltire la tua rabbia. Sei riuscita ad accettare esperienze tanto amare. Hai voluto la mia vita senza esserne pentita. Mi chiamavi con orgoglio il tuo fiore, il tuo germoglio. Mille volte mi hai parlato del tuo amore rifiutato. Porto dentro quel tuo viso i tuoi occhi, il tuo sorriso. Da una pianta assai spinosa oggi ho colto questa rosa. È una rosa profumata ed è a te l'ho dedicata.